Tour World Cup 2016, gli europei di calcio a 8 si giocano a Roma. Scegli la maglia della tua nazionale e vinci 10 weekend in una capitale europea. Ultimo match della 27esima giornata di Serie A, Lega Calcio a 8, in campo la Pisana in maglie nere, attualmente settimi in campionato, contro l'attualmente virtualmente in retrocesso gruppo Progetim Immobiliare. Graziano per Fioravanti, lungo a cercare Nazareth che si trova solo davanti a Ferendeles e la insacca. Vantaggio per il Progetim dopo meno di 2 minuti dall'avvio del match, con Nazareth che ha scavalcato con un pallonetto Ferendeles. Boni la custodisce, gestisce l'azione sulla tre quarti la Pisana. Adesso va di doppio passo il tiro di Laurato che rimette subito in pari il match. Doppio passo e tiro a battere in diagonale Graziano. C'è nessuno, recupera palla il gruppo Progetim. Adesso Nazareth difende il pallone in mezzo a due, riesce ad allargare il tiro di prima. Intervento non perfetto quello di Ferendeles, c'è il 2-1 con Valentini che ha tirato di prima raccogliendo il passaggio di Nazareth. Alla battuta Chianelli a Massari libera il sinistro, la deviazione sul palo, rimette a cercare Laurato si accentra, allarga per Chianelli a Massari la fa passare sotto le gambe a Massari, il tiro, grandissima azione di Massari che riporta in parità la gara. Nazareth ha recuperato il pallone, Nazareth prova ad andare da solo, va via Chianelli, poi la scarica Esposito, la botta, il gol! Il grande gol è Marinelli che ha battuto di prima sul passaggio di Nazareth. Perde palla, Fioravanti, la recupera Meloni che va col mancino, la traversa colpita, l'incrocio dei pali addirittura da Meloni, in posizione improbabile. Comunque Chianelli aveva messo in mezzo, attenta alla difesa del Progetim. Chianelli cerca Laurato, ci mette Meloni che fa il velo, Laurato, la botta, il gol del 3-3, bellissima azione, bel gol questo di Laurato. Dietro pallone per Piccolo, al centro Pace, Laurato adesso è libero, Laurato fa partire il destro, il gol ancora di Laurato, ancora dalla fascia sinistra, ha liberato il destro, palo, gol, battuto a Graziano. Laurato, Piccolo, Chianelli, di prima in mezzo, Cesaro, il mancino, Cesaro, eccolo qui il 18° gol di Cesaro in questo campionato, è 5-3. Non recuperato Piccolo, adesso è lanciato ancora Carnevali prova a pescare Cesaro, c'è il tocco dei difensori, la battuta al volo di Ammassari, è il gol del 6-3. Il pallone era rimpallato da uno dei difensori del promesso fallo, Chianelli. Palla per il Progetim, battuta subito a cercare Nazareth che ora tiene palla, siamo in 2 contro 2, Nazareth tiene il pallone, libera alla fine Marinelli che la appoggia dentro per il 6-4. Bel contropiede portato avanti da Nazareth, scaricato dentro per Ammassari la mette dentro, la copertura di Valentini provvidenziale su Meloni. Ora esce con qualche difficoltà, la palla finisce sui piedi di Cesaro, la botta dalla distanza di Cesaro che ristabilisce gli equilibri precedenti. Adesso è 7-4 per la Pisana, ancora 3 gol. Dai. C'è Pace che va avanti da solo, libera Ammassari che è solo, Ammassari la mette dentro per Cesaro che l'appoggia in rete, non lo può sbagliare, è 8-4, ancora un gol per Cesaro. Laurato pesca Meloni a sua volta trova Cesaro, ancora in gol Cesaro, doppio passo, tiro destro, palla dentro, 9-4 per la Pisana. Marinelli scodella per Esposito vuole liberare il cross, Esposito si accentra, ora c'è Marinelli, la botta dalla distanza, il gol di Marinelli, il gol della bandiera, il 9-5 finisce qui. 9-5, la Pisana si impone sul gruppo Progetim Immobiliare, sale a 44 punti, aggancia e scavalca la Roma Calcio 8 in classifica.